Il governo nazionale prende soldi dall'Europa per rilanciare il Mezzogiorno, ma poi concretamente mette meno risorse per il Sud. Lo scrive a chiare lettere il direttore generale della politica dell'Unione Europea. Nella nota ripresa dalle agenzie di stampa questa mattina scrive l'alto burocrate: se non verrà mantenuto un adeguato livello di investimenti pubblici nel Mezzogiorno, l'Italia rischia un taglio dei fondi strutturali. Le cifre sugli investimenti al Sud non rispettano i livelli di equilibrio previsti con il sistema dell'addizionalità, che stabilisce che i fondi europei non devono sostituire la spesa pubblica, ma devono creare valore aggiunto. Fino agli anni 90 il rapporto dei soldi investiti per opere pubbliche tra nord e sud era favorevole al sud, più arretrato e bisognoso di infrastrutture e di investimenti. Da alcuni anni invece succede il contrario. Lo Stato investe più al nord che al sud, una clamorosa situazione che penalizza le regioni del sud, prima fra tutte la Sicilia. Il ministro per il Sud Giuseppe Provenzano, fino a poco tempo fa vice direttore dello Svimez, afferma: il problema non è solo il ritardo nella spesa dei fondi europei, ma il buco nero delle risorse nazionali per la coesione ereditato dal passato. Proveremo a dare risposte, dice Provenzano, non solo alla Commissione, ma soprattutto ai cittadini meridionali con il patto per il Sud. Anche Armao, vicepresidente della regione ed assessore all'economia, dichiara: abbiamo presentato un esposto alla Commissione per la violazione del principio di addizionalità, cioè si sono utilizzati fondi strutturali in termini sostitutivi e non aggiuntivi agli investimenti dovuti alla Sicilia ed al Sud, mentre quelli statali sono stati drasticamente ridotti. Solo adesso la Commissione europea ci dà ragione. Secondo i numeri denunciati da Armao, gli investimenti del Fondo di Sviluppo e Coesione distratti dagli investimenti sono oltre 32 miliardi rispetto ad un ammontare iniziale di 64 miliardi. Le somme che non sono state impegnate in investimenti sono servite come copertura delle manovre di bilancio, più di 1 miliardo per pagare debiti sanitari e circa 500 milioni come contributo al risanamento della finanza pubblica da parte della Regione, quella somma cioè con cui la Sicilia contribuisce al pagamento del debito. Il risultato per il Sud è stato un crollo del 58% della spesa per investimenti. Si è passati dai 13,3 miliardi di euro del 2007 nel Mezzogiorno d'Italia a circa 6,9 miliardi di euro nel 2012. In sintesi, una notevole riduzione della spesa. Anche adesso a Bruxelles se ne sono accorti.